ed eccoci qui per suonare un'altra canzone questa volta vi propongo generale una canzone di Francesco De Gregori gli accordi sono Re maggiore C'è un Si minore un Sol maggiore a un certo punto ci sarà un Mi minore e un La maggiore ecco il ritmo iniziale quando c'è l'introduzione con il pianoforte si potrebbe fare così ecco tutte in giù le pennate quindi parti con il Re e prende la tonalità La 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 Sol La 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 Re La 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 ancora Sol La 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 ecco come vedete l'introduzione due accordi Re maggiore e Sol maggiore Poi quando cominci a cantare La generale Allora, l'appennata che ho fatto è questa Giù, giù, su, giù Giù, giù, su, giù Quindi sul re Genera Due volte così fino ad cambiare accordo Giù, giù, su, giù Giù, giù, su, giù Giù, giù, su, giù Si minore Giù, giù, giù Re Mi Mi Minore Re La Mi E poi ricomincia ancora come prima, cambiando le parole, ma la strofa degli accordi è sempre uguali, quindi ripeto re, si minore, sol, mi minore, re, la, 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 le, la, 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 la ecco tutto qui, c'è un'introduzione, è una strofa con questi accordi che ho appena detto e naturalmente a ogni strofa cambiano le parole, ma gli accordi sono sempre quelli. Ok, alla prossima!